Nel video Cesare e la spedizione in Britannia ricorrono alcune forme di pronomi e di aggettivi indefiniti che si usano soltanto in espressioni negative. Vediamo quali. Il primo è quisquam, quidquam o quicquam, che è formato dal pronome e aggettivo indefinito quis, quid e la particella quam. Neque enim quisquam, afferma Cesare, e nessuno, infatti, illo adit, arriva fin là, cioè in Britannia, temere facilmente, preter mercatores, tranne i mercanti. Abbiamo tradotto neque quisquam con e nessuno, ma la traduzione letterale dell'espressione è e non alcuno. Quisquam è propriamente un pronome indefinito che corrisponde all'italiano alcuno e che viene usato solo in espressioni negative o di senso negativo, come quella che abbiamo appena esaminato. Consideriamo quest'altro esempio tratto sempre dal video Cesare e la spedizione in Britannia. Neque ipsis mercatoribus e agli stessi mercanti neque quiquam nulla notum est è noto preter oram maritimam, tranne la zona costiera. Quiquam è la forma neutra di quisquam e propriamente significa alcuna cosa. La traduzione letterale di neque quiquam è dunque né alcuna cosa. La traduzione corretta in italiano è però e nessuna cosa e nulla. Si fa passare quindi la negazione dalla congiunzione neque al pronome indefinito. Vediamo insieme la declinazione di quisquam, quidquam. Al nominativo abbiamo quisquam, alcuno, alcuna, al nominativo neutro quidquam, quicquam, alcuna cosa. Al genitivo cuiusquam, di alcuno, di alcuna, al genitivo neutro ullius rei, di alcuna cosa. Al dativo quiquam, ad alcuno, ad alcuna, al dativo neutro ulli rei, ad alcuna cosa. L'accusativo è quemquam, alcuno, alcuna, complemento oggetto. L'accusativo neutro è quidquam, quicquam, alcuna cosa, complemento oggetto. L'ablativo è quoquam, con alcuno, con alcuna, o a causa di alcuno, a causa di alcuna. Il neutro è ulla re, a causa di alcuna cosa. Come abbiamo visto, nella declinazione di quisquam mancano il genitivo, il dativo e l'ablativo della forma neutra, per i quali si ricorre all'aggettivo corrispondente ullus, ulla, ullum. Inoltre manca del tutto il plurale.